Benvenuti nella cucina di Tilly Food. Oggi va in scena una sfida epica, carbonara fake versus real. Da una parte abbiamo Leo, mio marito Giorgio e una squadra speciale, Bagni e Tigrotto attirati dal profumino. Dall'altra parte ci sono io, con la mia carbonara come si deve, senza panna, aglio o altre eresie. Chi avrà la meglio? Preparate le forchette che lo show sta per cominciare. Perché siamo svegli? Sento un buon profumino. Quindi cosa facciamo? Andiamo in cucina perché sento un buon profumino di carbonara. Scopriamo la ricetta segreta di papà e Deo. Adesso anch'io sono curioso. Andiamo. Ciao a tutti. Oggi non cucina mia mamma. Cuciniamo io e papà. Quali sono gli ingredienti? Ok, prima si fa carbonara Carbonara però, con i nostri ingredienti esatto. speciali. Ricetta speciale di Leo e papà. Segreta. Segreta non tanto perché adesso gliela diciamo. In effetti. Allora, digli gli ingredienti, cosa so? Ok, queste non sono spaghetti ma sono linguine. Poi cosa abbiamo? Poi pancetta, Pancetta perché non abbiamo il guanciale, se no saremmo col guanciale. pepe rosa e non è così tanto fastidioso. Poi Non è piccante, non esatto. è piccante. Poi pepe normale, 2 uova, Sì, perché siamo solo io e Leo che mangiamo. in effetti. Cosa c'è lì poi? La spezia? La noce moscata, il grano Metà grana e metà? e metà pecorino toscano. Quindi una carbonara alla toscana. Mhm. Ok. Le linguine si sono trasformate in questa ciotola. Un gioco di magia. Acqua da lava, Va bene, dai, cominciamo a mettere gli ingredienti. Allora, dobbiamo mettere a rosolare la pancetta. pancetta. Quindi la mettiamo qui. Vai. C'è la forchetta lì per aiutarti a metterla giù. Dove? Lì, guarda. Ok. Allora, prendiamo un coperchio adesso. Allora, cosa dobbiamo mettere qui dentro adesso? No, dobbiamo mettere il pepe rosa. Proprio così. Si mette a cuocere con la pancetta che gli dà il sapore, l'odore. Se non quello, esatto, un pochino di pepe, normale. Aspetta che questo lo faccio io perché, tieni qui. Cambio di posto? Sì. Papà, ti La posso pancetta. farti vedere che lo faccio se vuoi? La mia? Sì. Eccolo qua. Sì, ma troppo vicino viene sfocato. Guarda. L'avete visto? Adesso giralo con la forchetta, e tu, chino, senza toccare la padella, anzi non con la forchetta, prendi la paletta di legno, Dove va? se no grattiamo la padella, mamma ci ammazza. Scodacciate. Gira, gira, adesso accendiamo il fuoco, Dopo. adesso mettici il coperchio, mettila più in centro, tutta vicina, se no, Bene. sì, va bene, dai, vai, coprilo. Non fate questo grande errore. No, mettilo un po' di lato, così, esatto. Adesso cominciamo il nostro sugo della carbonara. Leo mi fa vedere se sarà capace a rompere le uova senza far cadere dentro tutto. Uep. Vai. Sì, hai visto papà? Siamo in due, quindi mettiamo due ovetti. Io di solito metto un rosso e uno intero, ma stavolta facciamo con due intere, dai. Se ci metti più rosso viene più colorata e più saporita. Però adesso non ci basta così, perché lo fa Leo, quindi facciamo come riusciamo. Adesso ci va un pizzico di sale. Qua. Questo? Sì. Ok. Un pizzichino proprio con la punta delle dita. Così. Sì, mettilo dentro. Ok. Poi prendi la forchetta e la sbatti. Per sbatterla devi inclinarlo un po'. Così, esatto, e sbatti. Con un movimento un po' circolare, così. Tu. No, vabbè, fai anche così, vabbè. Adesso aggiungici pepe. Che soddisfacente. Altro pepe. Sì, su questo di solito si mette qua infatti, o sulla pasta alla fine. Vai ancora un pochino, che direi che basta. Ecco, secondo me se no viene questo dato. La noce moscata vuoi provare a grattugiarla tu? Sì. Sì. Ci metto... Senza non farla cadere dentro, Ma così è più saporito se la facciamo Vai, così. no, si rovina la noce moscata solo. Che profumo, come mi piace. Ah, ma quella è la nostra Grazie, ricetta grazie. segreta. Questa è la ricetta segreta, non sono lei segreta, sono degli ingredienti un po' diversi fatti in un ordine un po' diverso. Noi diventate bravi come noi. Ce la fai? Forse non si vede. Non vi va bene lo stesso? Va se bene, non dai, si va bene, vede. così, dai. Vediamo come sta messa la pancetta. Ah, Vai, girala. Mettila sempre nel centro però. Se no non cuoci. non è uscita fuori. Perché la devi tenerla più piatta la paletta. Bravo.
Devo mettere al minimo il fuoco adesso. Sì, non farla troppo alta perché sennò quella sopra non si cuoce, anzi schiaccia, se la distribuisce al meglio. Noi siamo degli chef bravissimi. Questa è una linguina. E che differenza c'è rispetto allo spaghetto? La Vabbè. linguina invece di essere come un tubo Mhm. È schiacciato. è schiacciato. È come un pezzo di foglio così. Facciamola vedere. Mhm. Così. Poi la linguina è È flessibile. flessibile, invece lo spaghetto è schiacciato. Adesso continuiamo con la nostra salsa. Metti, Sì. gira, devi girare ancora un pochino quello, sbattilo ancora un po' di energia. Esatto. Così, vai, sbatti. Adesso aggiungici il grano. 1, 2, 3, 4. Non ci piace con tanto grano e pecorino. No, va bene, dai. È buono, ci piace così. Saporito. Vedete quanto sono Bravo, girala bene, girala bene. Ecco. Che bella. Vai, gira ancora. soddisfacente. Gira che diventa tutto giallo. Togli quella grana che è rimasta sui bordi. Ne vogliamo tanto grana. Opla. Vai. Adesso gira. Che bella crema che è venuta, che va già a venire fame. In effetti. L'acqua sta bollendo, che non bolle mai. Oh, finalmente bolle anche In l'acqua. effetti. Adesso ci mettiamo la pasta, buttiamo. Tutta. Ma quello lo fa proprio perché è Sì, pericoloso. giusto. Allora, abbiamo buttato le linguine, giriamo un po', in modo che non si attacchino. Però devo fare ritornare. Sì, adesso devi farlo tornare indietro il timer e lo metti fino a 11 minuti. Allora, controlliamo come è messa la pancetta, tira su. Ok, dagli un'altra girata, deve fare ancora un pochino, deve rosolare. Lo tengo io il coperchio, vai. Prendi la paletta e girala come prima. Stacca, devi usarla come una spatola, amore. Così, ok, così la stacchi dal fondo se qualcosa si sta attaccando. Ok. Perché questa di legno non gratta, ok? Mhm. Impari così, oltre che imparare a cucinare, impari anche a fare il cemento. Poi rimetti il coperchio, vai. Perfetto. Mi dispiace di non avervi fatto vedere questa cosa. Praticamente c'era uno spaghetto, invece una linguina, invece ritto era così. Era piegato, sembrava una L. È da incontrare. Era venuto male, ma papà aveva fame e cosa ha fatto? L'ha buttata con l'altro. Aspetti. E Leo invece ci voleva giocare. No, io volevo fare vedere, non giocare. Vabbè, ormai era buttato, sennò poi cuoce diverso dagli altri. Questo lo metti dopo, cuoce diverso. Io ti faccio vedere un altro segretino. Questo lo faccio io però perché È pericoloso. un pochino. Allora, riprendi tu? Riprendi tu? Tieni. Cosa faccio adesso? Metto l'olio della carbonara, della pancetta che è quasi pronta, la salsa. Adesso questa la giriamo. Così con quest'olio qua diventa più densa e si cuoce leggermente l'uovo. Sì, facciamo finta che non c'è niente dentro la carbonara. No, va bene che c'è dentro, non importa, tanto Ah. qua intanto è già cotta praticamente. Ok. Quindi va bene. È crudo. No, sto scherzando, è cotto, non è crudo. Allora, Mettiamo. anzi, bisogna bloccarla che sennò poi diventa troppo acqua. Quindi spegniamo la fiamma. Ci va bene, come piace a noi, croccante. Ti sei bloccata una carbonara. No, perché era caduto. Era caduta? Buona. Vedi Leo come è diventata morbida e cremosa? Leo, dove sei finito? È sparito. Arrivo, scusa papà. Stavo dicendo, vedi com'è cremosa, più tipo crema adesso, prima invece era più scomposta. In effetti. Allora, adesso scogliamo la pasta. Arrivo. Vai Leo, vai dietro. Quindi mettiamo l'acqua fredda lì, facciamo andare, perché sennò i tubi della cucina si cuociono. La mamma è più brava, lei la scola direttamente con un attrezzo che la tira fuori, ma io adesso la pasta la mettiamo direttamente qua, insieme al nostro sughetto buono. Questa è tutta mia. Tutta tua, certo. Va fame anche papà. E adesso ci mettiamo la pancetta. La pancetta. Che abbiamo avanzato. Quelle che sono rimaste ce le mangiamo noi gratis. No. Buon appetito. Buon appetito. Bella, bella. Ne mangio tutte io. Lasciamo il pennino qua. Ok, prima di tutto ce la dobbiamo mangiare tutta noi. Quando loro saranno distratti, la mangiamo tutta noi. Ok, e poi secondo tutto non pensiamo. Vieni. Ok, se ti passo il passo e poi ecco qua. Non c'è più e basta. In effetti, ritorniamo dentro. Per sfortuna. Adesso facciamo la carbonara, quella ricetta
base originale. Non sto a farvi l'elenco degli ingredienti qua sopra. Cominciamo col tagliare il guanciale a striscioline da mezzo centimetro. Prima l'ho tagliato a fette di 1 centimetro circa, così vengano delle striscioline lunghe ma abbastanza sottili, in modo che siano croccanti fuori e morbide all'interno. E poi cominciamo col metterlo in padella. Lasciateci anche la parte superiore del pepe, che comunque è un condimento che ha il suo buono, così non va aggiunto troppo pepe dopo ed è molto più saporita, così almeno a me piace di più con tutto, senza toglierlo. Se la volete più delicata, togliete la parte superiore del pepe, da una parte togliete la cotenna, dall'altra togliete dove è condita. Cominciamo a metterla in padella. Adesso mettiamo dentro il guanciale, che è bella calda la padella, la sentite appoggiandoci la mano vicina. Sentite come sfrigola già? Non serve altro grasso sul fondo della padella, è sufficiente il guanciale che rilascerà tutto il suo grassettino. Apriamo bene che si rosoli bene da tutte le parti, ci passa tutto il suo bello olietto sul fondo. Oh, che profumo, sto invadendo lo stanco. Fatela rosolare bene da tutte le parti. Noi siamo in 3 a mangiare, questi sono 3 etti di guanciale, non so se l'avevo detto prima, non mi ricordo. In realtà come dosaggio ce ne va un po' meno a testa, vi ho detto. Però ci piace tanto che quella volta che la facciamo ce la godiamo bene. Oggi facciamo proprio la ricetta tradizionale della carbonara. Quantomeno una delle tradizionali, perché ogni famiglia ha la sua. Come sempre, quando c'è una ricetta tradizionale viene dispersa nei meandri dei secoli. La prima che è stata fatta, tra l'altro mi pare che la prima carbonara fosse addirittura con le uova ben strapazzate all'interno, neanche col guanciale, addirittura col prosciutto, con quello che avanzava. La prima che si sa nella storia. Se volete poi vi documento bene e ve lo scrivo qui sotto, ma ricordo questo dettaglio che era con le uova praticamente strapazzate, mentre adesso invece si fa con con la meravigliosa crema di uovo. Ecco, facciamolo rosolare ancora un pochino, così, e ci siamo. Adesso che è diventata, vedete, non è più bianca la parte grassa, ma è già traslucida. Prima che bruci troppo, perché è già bella croccantina fuori, morbida dentro, sono già tutte traslucide, non ce ne sono più di bianche nella parte grassa, quindi la scogliamo immediatamente dal suo olio. La scogliamo in un piatto pulito, mettiamo qua, in questa, in modo che non continui a bruciare, sennò poi dopo mangiata bruciata non fa neanche bene. E tutto questo grassettino lo lasciamo qui nella padella, che ci servirà per dare sapore e carattere al nostro piatto. Così, questo qui che ci resta qua attaccato tocca mangiarlo. Adesso, intanto che aspettiamo che bolle l'acqua, cominciamo a preparare i nostri ingredienti. Allora, sono 150 grammi di pecorino romano, mi raccomando, naturalmente il guanciale che abbiamo preparato prima, poi 4 uova. Allora io uso 4 uova perché siamo 3 persone, utilizzerò solo i tuorli. Di solito se ne mette un uovo medio grande a testa più uno extra, e utilizzando solo i tuorli. E poi il pepe nero. I meno puristi usano anche la noce moscata. Adesso ognuno poi la fa, in ogni casa la fanno secondo la tradizione familiare, quindi noi cominciamo a farla proprio quella base: pecorino, pepe nero, guanciale e spaghetti e uova. Speriamo i bianchi dai rossi. I bianchi li utilizzeremo per fare qualcos'altro, una meringa, una frittatona, quello che volete. Rosso. Queste sono uova già pastorizzate, mi raccomando, se no andrebbe pastorizzato in cottura. Mi sa che oggi ci faccio delle belle meringhe col bianco, un po' che non le faccio. 3 e 4. Ora sbattiamo le uova molto rapidamente
sono solo rossi. Aggiungiamo il pecorino, non con la frusta sennò si incastra tutto in mezzo, ma prendiamo una spatolina e aggiungiamo quasi tutto il pecorino, ne lasciamo un po' indietro solo per decorazione sopra, in 30 grammi. Ecco. Come quando si va con la farina a fontana, si prende tutto dentro e si spatola bene. Ovviamente verrà tipo una palla di pasta, ma adesso facciamo un'altra piccola magia e aggiungiamo il nostro grasso, che non è più bollente come prima, il grasso che ci è rimasto nella padella del guanciale. Ho aspettato giusto che uscisse, è ancora tiepidino, ho aspettato che uscisse dal bollore, lo metto tutto e lo amalgamiamo all'uovo, sempre spatolando, così prende quel buon sapore di guancialino. Adesso dobbiamo solo aspettare che sia pronta l'acqua, caliamo gli spaghetti. Quando abbiamo calato gli spaghetti, prima della fine e della cottura classica, vedete cosa c'è scritto anche sulla confezione, e abitualmente io adesso userò spaghetti trafilati al bronzo, quindi cuociono in un po' più di tempo, però se volete anche gli spaghetti quelli fini che cuociono in 6-7 minuti vanno benissimo, anzi sono quelli che usano di più a Roma. Cosa facciamo? Quando avrà rilasciato un po' del suo amido nell'acqua della pasta, metteremo 1 o 2 mestoli per ammorbidirla e farla diventare più cremosa, ma lo facciamo direttamente nella padella, poi vedete dopo. Intanto aspettiamo l'acqua bolle, buttiamo giù la pasta, ne mettiamo circa la metà di sale di quello che mettiamo di solito, di sale grosso, non troppo, perché considerate che il pecorino e il guanciale sono già abbastanza salati di loro. Mettiamo giù la pasta. C'è un po' di confusione perché abbiamo un po' di gente in giardino che gioca col figliolo. Con gli amici. Adesso aspettiamo che la pasta sia cotta ma al dente, non cotta del tutto, la lasciamo un po' indietro e poi cominciamo a metterla in padella. Mancano 2 minuti al suono della pasta, cominciamo a prendere da parte un po' di acqua di cottura, circa 2 mestolini, li metto questi, ecco, senza ustionarmi, e cominciamo a metterne un pochino nelle uova in modo che faccia una cremina. E lo spatoliamo come prima, facendola amalgamare bene bene, perché ci servirà nella padella. Poi rimettiamo la padella a scaldare sul fuoco, adesso ve la faccio vedere come deve diventare di consistenza. Ecco qua, una crema proprio, una besciamella morbida. Ecco, la pasta è pronta, l'ho fatta suonare 2 minuti prima del necessario totale per questo tipo di pasta, per cuocere, e adesso cominciamo a impadellarla, metterla in padella. Vi giro la pasta vicino, vedete che è ancora bella soda, e gli finiamo la cottura in padella. Faccio prendere bene il suo sughino, poi mettiamo giù la nostra crema che è molto più morbida di prima, vedete, tutta giù, non lasciamo niente al caso. Poi gli mettiamo una bella grattata di pepe, un altro po' di acqua di cottura e gli facciamo finire di tirare l'acqua e finire di cuocere. Alziamo la fiamma. Ok, tira subito, non la vogliamo lasciare troppo sul fuoco, mi raccomando. Mettiamo anche tutto il nostro guanciale, così si scalda bene bene anche lui di nuovo. Vedete com'è bella cremosa? Direi come consistenza ci siamo. Adesso assaggiamo uno spaghetto, è pronto. Un altro giro di pepe nero in grani, macinato al momento, è sempre meglio. E adesso che è già bella cremosa, la tiriamo via dal fuoco e impiattiamo della real carbonara. Giorgio, chiami Leo a mangiare, che è pronto. Leo è pronto, vieni a mangiare. Cremosa ma non liquida.
è più che sufficiente. Adesso mettiamo sopra il guanciale la crema, una bella spolverata di pecorino con quello che abbiamo lasciato da parte apposta. Fatto, finita. La vediamo da vicino. Ecco la carbonara, questa è la versione real.